Me lo so guardato, ho sputato e ho detto manca il sangue, mi fa uscire la cornuta in guardia. Gli ho dato un destro in bocca, mi è cascato per terra come Gesù Cristo, gli ho rotto il setto nasale, gli ho frantumato le mucose e gli dicevo alzati, alzati la cornuta, alzati l'abbetto. Pieno di sangue per terra, il tolitri, non sarsato. Me lo so guardato, me lo so girato, mi so risistemato a giacca e ho detto papà che è successo a mio figlio? Niente, due di passaggio.